benvenuti al Circolo Sportivo Ciriaci in via Aurelio Antica. Questa è la Lega Calcio 8, la Serie B. Si affrontano nella sesta giornata la Pisana in maglia gialla e il Talento Club in maglia nerazzurra. Calcio d'angolo per la Pisana, partirà la traiettoria, rientrare col sinistro sul secondo palo, Abbondanzieri scheggia la traversa. Parte il Talento Club con lancio lungo all'indirizzo di Ciaravalle che vince un rimpallo, il sinistro, gran parata del portiere. Talento Club che attacca, il match è durissimo, palla in avanti, gran colpo di tacco, arriva Fainelli, si salva Galletti, la palla è alta. Talento Club che attacca, la sfera è tra i piedi di Rossi che prende la mira e la infila all'incrocio dei pali, collo interno destro di Fabrizio Rossi, nulla da fare per Simone Galletti, 1-0 per il Talento Club. Attacca il Talento Club lanciando direttamente dalla porta, la sfera che scorre, arriva Alessandro Palombo, può metterla in mezzo dal fondo, lo fa, arriva Rossi, gran parata di Galletti. Prova a scuotersi la Pisana, attaccando sulla fascia destra c'è Roccatani, col sinistro diventa un tiro, smanaccia tirabassi. Ivo Mantoni pronto alla battuta col collo interno destro, appoggia invece per Palombo, era uno schema che sorprende la Pisana, sorprende Galletti. Palombo con un gran tiro dalla distanza incrocia sul secondo palo, il 2-0 del Talento Club. Pisana che prova a attaccare, manca pochissimo alla fine del match, recupera palla il Talento Club, triplice fischio del direttore di gara. Tra le polemiche una gara durissima con moltissimi falli, viene vinta con grinta dal Talento Club 2-0 nella sesta giornata di Serie B dal Ciriaci. Vediamo che proseguono le discussioni con l'allenatore della Pisana, l'indirizzo del direttore di gara che cerca di allontanarlo, speriamo che si calmino gli animi. Ha vinto comunque 2-0 il Talento Club. Sapevamo di incontrare una grandissima squadra, infatti non a caso ha fatto 25 gol e 3 subiti. Noi eravamo consapevoli dei nostri mezzi, questa era una prova di maturità e credo che siamo riusciti alla grande.